Questo è il singolo nuovo di Giusy Ferreri, detta anche Giusy Ferreri, un po' come Tiziano Ferro. Manco a dirlo e manco a farlo apposta. La canzone nuova si intitola Come pensi possa amarti, che è una sorta di scioglilingua. All'interno di Alla Catalla di oggi, 3 febbraio del 2010, abbiamo una telefonata. Abbiamo questa persona in diretta, dunque. Buongiorno, pronto? Con chi parlo? Pronto, Maria Fabio. Oh, Jonathan, buongiorno. Ti aspettavo con ansia. Ti aspettavo con ansia. Tutto bene, tutto bene, tutto bene. Come stai? Come stai? Come stai? Troppo bello. Oggi ci stiamo divertendo. Ma è stato quelli camastici, mare, peri. Ma come? C'è la festa, ma no? come? C'è scuola niente neanche oggi. Oggi c'è la festa, oggi c'è la carroccia d'ocinato. Lo so, ma le feste ma chi si è scattiato più davvero? No, va bene. No, da buon catanese è giusto che tu segua la festa, però le vacanze a scuola cominciano domani. Ma non è importanza, oggi ci fu l'assemblea, noi ci manco ci siamo. ma l'assemblea, Jonathan, è un momento di riflessione per tutti voi ragazzi, per investire sul vostro futuro, capito? Mi sta contando, lì Cavazzi ci ha vissuto qualche cocciuolo nella sua vita e non ci ha portato un ente di buono, mare, due saluti, ma chi sta schizzando? Comunque mare ha lasciato per i peri, ne accattavo i palloncini di Sandaida. Ah, bene. Mare, ma poi noi sai che facciamo? Li leviamo, mare, ne sucamo tutto il cazzo che c'è da incia, mare, stiamo troppo pezzi, però ne cancia usci, mare, non capisci per quali motivo. È normale che accada questo. Diventa usci, mare, tipo sciana, mare, faremo troppo cucciolati, mare, troppo pesci, parliamo tipo femminetti, mare. Non oso immaginare te e Jonathan con questa vocina da femminucce. Però mare, con tu cazzi che tagliando ci rivedo, mai gli scattino tutti i celluli cerebrali. Mare, troppo bello. Non credo che occorra tanto gas per voi. voi. Ci rivedo, mare, studiamo a scuola, ci rivedo, è un organismo cellulare, capisci? Ma noi cellulari che piglia a cantina, mare, cellulari si chiama di sta maniera, perché quando pare ci ho passato con i cellulari gli scattino ci rivedo. Non è proprio così, però va bene lo stesso. Però mare, ci rivedo, non c'è bisogno carica batteria, capisci? Ma carica i cellulari, se tu ci carica con sole, ci carica con l'energia solare, mare, è fotovoltaico. Ma che c'è? È davvero, mare. E i pannelli cosa sono? Le orecchie? Mare, ma tu non l'hanno distrutto mai, che quando c'è malutempo la gente dice che è scarica. È vero. E allora mare sarà di sta maniera, no? È vero, ma sai che hai dato veramente una bella spiegazione a sta cosa, Mare, noi ci siamo a scuola, mare. Certo, ogni tanto andate a scuola, però effettivamente però quando ci siamo ti quattro minchiati ne impariamo, ma non sono minchiate, sono delle cose serie. Mare, ma noi ci sai come siamo carusi, no? Certo. Facciamo le cose riusciamo unite, poi quando siamo grandi ne pindiamo. E non lo so nel tuo caso. Sappiamo, e nel tuo caso non lo so, nel tuo caso non lo so. La sera anguggiamo due sceneri. Ho fatto cacciare la festa di Sandaida, gente di tutto il mondo a Catania, mare. Era anguggiamo due carusi sceneri, mare. Mi pare che erano sveziane, non sai che erano? Sveziane, mare, perché mi pare che venivano tutti dopo da Svezia. Dalla Svezia, mare, troppo buoni. Troppo belli, mare, noi c'eravamo troppo pesti già, perciò mare ne avevamo, non ne affondavamo di niente, non c'è problema, mare, sai, acciacchiamo come pazzi, mare, acciacchiamo subito, mare, ci feci una festa, sera, mare. Ma in che senso, dai? Ma in che senso, mare? Arancini, cipolline, cattecciate, la festa, va, accattavo tutti i notti, ma una bottiglia di Coca-Cola, bicchieri di plastica, e ci feci una festa. Siete veramente due debosciati, guarda, mare, no, siamo pesti, non debosciati. Lo capisco, però insomma siamo troppo consumati. Vabbè. Mare, ti stai salutando? Senti. Ti stai salutando che vai a cattare un Puccinella, mare, le presenti, papà, tu ricordi, mare? Certo, come no? Sullo Pisandaida. Ma come no? Mi ricorda quando ero ragazzino, certo, come no? Un saluto a Massimo Nacanna. Massimo? Nacanna. Mare, Massimo Nacanna. Salutalo tu, io. È il campione di Cannalora. Ma no, mare, picchi si imponi. Picchi mare, io ogni ora si ne fa una, mare. Però Massimo una, Massimo una canna. Va bene. Ciao Jonathan, ciao, buona giornata e buona festa. Ciao, salutami a Licca Mastice. Licca Mastice, ti saluta Fabio Pommosa. Ecco. Mare, c'ho perso, non capisci, ok. Mare, finiscila con sto cazzo, prima cappoli, mare. Ciao. Ma si inchi c'ho un po' di cazzi, ma bola casa. Ciao, mare.